Dicono che con l'allontananza l'amore cresca ancora di più, ma è il momento di connettere di nuovo le nostre realtà. Da lontano abbiamo sentito il vostro richiamo ed eccoci qua nuovamente insieme sullo stesso cammino. Siamo stati la casa di innumerevoli campioni, ma il nostro futuro che ora illumina il palcoscenico. Nuove stelle nasceranno come gli eroi prima di loro, scrivendo nuove pagine della nostra storia. Il cuore dei nostri tifosi batterà sempre forte nel nostro stadio. Attraverso quelle porte bianconere abbiamo accolto una miriade di persone ed ora che comincia al nuovo capitolo i vecchi amici si riuniscono. I bianconeri ritornano sul loro trono. Juve, storia di un grande amore. Juve per sempre sarà.